Musica Non è che facciamo 30 fagini Quale accordo Quale cosa c'è in buono Si è già vota E' troppo un fermo vota Dice che sono attopata picca Perché se una cugnata aveva fatto una zecchettata Di questa ricerca non si può sparare E io a prestigio Di questa ricerca non si può sparare L'architetto Oggi è mangiato una c***a E' per fare una gara Perché è tutto Perché lui è transparente Spavente